Ed eccomi nella location dedicata allo CGIL del Veneto. In realtà questa volta parliamo con il sindacato, con la CGIL. Abbiamo il piacere di essere collegati con la segretaria generale di CGIL Veneto, Tiziana Basso. Ben arrivata, segretaria. Grazie, buongiorno a tutti. Quindi non parliamo solo ai pensionati, alle persone anziane o pensionandi, ma parliamo ai lavoratori in generale. Perché, segretaria, adesso ci racconti, ci sono una serie di iniziative molto importanti e significative, soprattutto per le richieste che sottacciono, che richiedono la partecipazione, la comprensione da parte di tutti. Di che cosa si tratta? Quindi una primavera calda, tra virgolette. Sì, abbiamo una primavera di mobilitazione, noi in realtà veniamo da un lungo periodo di mobilitazione ancora legato alla finanziaria, ma in questo preciso momento, dopo i fatti che sono successi a Firenze con i 5 morti che abbiamo avuto, abbiamo deciso da subito di fare 2 ore di sciopero, ma poi continuare l'iniziativa di mobilitazione e il primo appuntamento è l'11 aprile. Abbiamo lo sciopero di 4 ore, le ultime 4 ore del turno in tutta Italia per noi del Veneto, con iniziative territoriali, quindi in ogni singola provincia, di mobilitazioni e manifestazioni che faremo appunto nei luoghi più significativi legati non solo alla salute e sicurezza, ma in primis per questo motivo, ma poi anche rispetto ad altre richieste. Poi appunto c'è un ulteriore appuntamento con la manifestazione nazionale a Roma, sempre sui temi della salute e sicurezza, della salute in generale, quindi della sanità, di un fisco giusto e del lavoro che deve tornare al centro, che queste 2 iniziative, quella dell'11 aprile e quella del 20 aprile, noi le facciamo assieme alla UIL. Okay. Mentre il 25 maggio saremo a Napoli a difesa della Costituzione, in continuità con l'appuntamento che abbiamo avuto il 7 ottobre a Roma. Perfetto, quindi sono 3 i prossimi appuntamenti importanti. Quelli che vedono la partecipazione con lo sciopero è quello dell'11 aprile, lo sciopero generale. Esattamente, Quali sciopero sono generale di 4 ore di tutti i settori privati. Esatto, quelle categorie coinvolte quindi sono il settore privato, facciamo degli esempi di... Quindi tutto il manifatturiero, per capirci, quindi in particolar modo tutto il settore manifatturiero, ma anche il settore del terziario, quindi tutto quello che sono settori privati, e quindi non il pubblico impiego, per capirci, ecco, per essere chiari. Quindi il settore privato, questo è un altro aspetto importante. Voi avete dei punti fissi sui quali avevate già cercato di dialogare, di trovare delle quadre prima dell'inizio di quest'anno. Quali sono? Quindi su che aspetti andate a puntare con queste manifestazioni e sperate di ottenere qualcosa? Sì, chiaramente i temi sono molti, però appunto mi concentro sui 3 che vedono il centro di queste iniziative di sciopero e poi anche con la manifestazione di sabato 20 aprile. Abbiamo il tema della salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. Ricordo che il Veneto è la seconda regione per numero di morti l'anno scorso e la terza per malattie professionali, quindi un dato molto pesante della nostra realtà regionale. Però stiamo a chiedere anche il tema del rinnovo dei contratti collettivi nazionali, in primis per aumentare i salari che sono stati diciamo falcidiati dall'inflazione, così come le pensioni, su cui chiediamo la rivalutazione piena, e poi chiediamo per raggiungere anche questi obiettivi una vera riforma fiscale progressiva e che non vada come oggi di fatto a penalizzare il lavoro dipendente e le pensioni, e chiediamo invece appunto che ci sia maggiore progressività e anche per quella via venga riconosciuto maggior salario e maggiori pensioni alle persone che noi rappresentiamo. L'altro tema fondamentale che tutte le persone vivono anche da noi in Veneto è quello della difficoltà del Servizio Sanitario Nazionale, che deve essere rilanciato, deve essere universale e a portata di tutti. Non si può arrivare al fatto che chi può permetterselo si paga le visite, chi non può non si cura. Anche in Veneto stanno aumentando in maniera molto forte le persone che non possono curarsi, e questo è un tema molto pesante. Così come chiediamo appunto il tema che il lavoro, ma il far impresa
con un lavoro stabile e di qualità torni al centro della nostra discussione. Già questo ci porterebbe di fatto a diminuire il tema degli infortuni sul lavoro, che spesso sono legati agli appalti e ai subappalti, dove il lavoro purtroppo in alcuni casi è squalificato, e quindi da questo punto di vista aumentano anche i rischi per la salute e la sicurezza delle persone che lì vi lavorano. Certo, volevo tornare un attimo sull'aspetto del servizio sanitario nazionale, che però in molti casi si coniuga a livello territoriale e regionale, perché sappiamo che la sanità comunque rientra tra le competenze della regione, puntando l'accento su questo aspetto che è trasversale, perché riguarda tanto i lavoratori, le famiglie, i pensionati, gli anziani, insomma un po' tutti quanti, e anche i giovani. A che punto si è in Veneto? Quindi avete aperto un canale di dialogo, di comunicazione per questa questione, soprattutto delle liste d'attesa e del ricorso al privato frequente? Noi abbiamo un tavolo aperto con la Regione a cui però chiediamo, diciamo, un cambio di passo, soprattutto per quanto riguarda i due temi che lei affrontava in questo momento, che sono fondamentali per le persone appunto che vivono una situazione di difficoltà dal punto di vista sanitario. Noi abbiamo di fatto una progressiva privatizzazione, uno spostamento al privato di molte prestazioni, soprattutto quelle diagnostiche, e questo di fatto è stato uno strumento per ridurre le liste d'attesa, che però ancora vivono delle difficoltà, abbiamo ancora dei problemi importanti. Allora molto spesso le persone che si trovano in uno stato di salute particolare scelgono, se possono però, di pagarsi la visita, di pagarsi la diagnostica, ma questo non può essere un metodo, perché comunque solo chi può fare questa scelta, mentre appunto noi difendiamo un servizio sanitario universale, pubblico, che appunto sia messo a disposizione di tutte le persone, perché solo questo caratterizza di fatto una società civile. E nella nostra regione, che sicuramente per alcuni aspetti è messa meglio di altre, però anche da noi purtroppo le cose devono essere migliorate. Lei ha chiesto un cambio di passo in che termini, in che senso? Il cambio di passo della Regione deve essere rispetto anche a risorse proprie utilizzate per la sanità. Oggi noi abbiamo l'utilizzo del fondo nazionale, ma non abbiamo risorse destinate dalla Regione in questo senso. Sappiamo che la Regione ci ha detto spesso che non ci sono risorse a disposizione, ma noi abbiamo da sempre fatto la proposta che la Regione Veneto può attuare un addizionale regionale per i redditi più alti da destinare proprio a questi settori, a questo ambito, così come a quello dell'assistenza sociale, in particolar modo rispetto per esempio al tema delle case di riposo e alla non autosufficienza, altro tema molto importante su cui dobbiamo fare molto di più, visto anche il dato anagrafico e demografico della nostra regione. Assolutamente. Un altro aspetto importante su cui puntate l'attenzione è la sicurezza nei luoghi di lavoro, salute, sicurezza, quindi anche le malattie professionali invalidanti. Anche qui, come diceva lei, ci sono dati inquietanti, tante proposte, però poi alla fine siamo sempre punto a capo, passano gli anni e i numeri sono sempre quelli. I numeri sono sempre quelli e le risposte che sono state date dal governo con l'ultimo decreto non sono assolutamente sufficienti. Non serve penalizzare un'azienda con questa fantomatica posizione dei punti, ma che poi vengono recuperati con un po' di formazione. Noi pensiamo invece che debba essere fatto un grosso lavoro culturale, deve essere fatto anche molta di più ispezione, gli ispettori sono pochi, dobbiamo aumentare le ispezioni, perché deve proprio cambiare la modalità per cui viene affrontato questo tema, un tema che riguarda tutte e tutti, e dobbiamo essere in grado di modificare la situazione. Ancora oggi le morti sul lavoro sono per le stesse motivazioni di 50-70 anni fa, cadute dall'alto, schiacciamento, e quindi ancora una volta siamo in una situazione per cui le persone muoiono, non ritornano a casa, si perdono vite umane perché non si sono attuati tutti quei comportamenti, tutte quelle attività di prevenzione, a partire da una formazione efficace
che deve essere fatta alle lavoratrici e lavoratori, ma anche ad investimenti che anche le parti datoriali devono mettere in campo su questo tema. Non è un costo, ma è un investimento in vite umane, anche rispetto al tema delle malattie professionali che a lungo andare poi portano comunque le persone ad avere seri problemi di salute e in alcuni casi arrivare anche alla perdita della vita. Sta emergendo di nuovo il tema dell'amianto, così come quello della silice, temi che pensavamo scomparsi, invece vediamo l'aumento delle malattie professionali con spesso malattie invalidanti o addirittura che portano poi alla morte. Infatti chiedo di mostrare anche l'ultima slide, appunto gli obiettivi dello sciopero, perché avete tra gli altri obiettivi 0 morti sul lavoro, sarebbe veramente straordinario da raggiungere, bisogna assolutamente puntare su questo, però anche una giusta riforma fiscale, lei ne accennava prima, se ne parla da tanto tempo, però di fatto le tasse sulla busta paga, per semplicizzare, dei lavoratori pesano tantissimo e questo pesa anche al datore di lavoro che si sa sborsa tanto per poi vedere che il proprio lavoratore è gratificato con poco. È un eterno problema, ma non se ne viene a capo. Cioè, è inutile discutere con i datori di lavoro, bisogna discutere col governo, penso. Sì, certo, noi chiediamo, questo è un aspetto che noi chiediamo chiaramente al governo, chiediamo prima di tutto di recuperare l'evasione fiscale, che rappresenta ancora oggi un punto molto pesante per il nostro Paese. Avevamo chiesto una tassazione sugli extra profitti, in realtà anche quella che annunciata sulle banche di fatto non ha portato a nessuna entrata, perché poi ha messo in campo degli escamotage per cui non ci sono state entrate. Noi pensiamo che le risorse ci possano essere e che ci possa essere un alleggerimento della tassazione per le lavoratrici e i lavoratori, compensando, perché chiaramente poi ci sono i conti da quadrare, rispetto invece ad altre entrate. La delega fiscale che è stata approvata, che si sta portando avanti, non sta andando assolutamente in questo senso, quindi anche qua noi chiediamo un cambiamento, una maggior progressività della tassazione e andare a prendere le risorse dove ci sono. Ecco. E poi il nuovo modello sociale che ponga al centro il lavoro, ma io direi più che al lavoro la persona, perché è un problema adesso di trovare le persone che vogliano entrare a lavorare in determinati ambiti, no? Sì, sicuramente c'è il tema che la persona deve tornare al centro dell'iniziativa anche di impresa, per cui deve trovare la sua valorizzazione, la possibilità di crescere, perché questo spesso chiedono i giovani, quindi di avere un ambito di lavoro che non solo gli dia la possibilità di lavorare, ma anche di crescita personale e professionale e che si coniughi con la vita. Abbiamo un forte gap anche nella nostra regione tra lavoro maschile e lavoro femminile, seppure è aumentato, ma ancora abbiamo una grande differenza. Penso che uno dei grandi investimenti che si debba fare sia sull'occupazione femminile. Un'occupazione femminile che deve essere di qualità, perché l'aumento che noi abbiamo visto anche in questi mesi di fatto è concentrato in lavoro povero e part-time, e spesso il part-time è involontario, non è una scelta della lavoratrice, ma è una unica proposta che si trova davanti la donna che prova a entrare nel mondo del lavoro, e credo che questo rappresenti anche un limite dal punto di vista economico e della possibilità di crescita del nostro paese e della nostra regione. Perfetto, siamo in chiusura, quindi intervenire per tutto questo dal punto di vista normativo. C'è un tema dal punto di vista normativo, c'è una parte che si può fare anche con la contrattazione, quindi anche con le aziende. Per questo appunto la nostra battaglia è legata sia contro il governo ma anche nei confronti dei datori di lavoro per modificare la situazione, rinnovare i contratti in maniera equa anche dal punto di vista economico e portare poi anche delle nuove sperimentazioni contrattuali per gestire meglio anche il tema della condivisione dei carichi di cura. Grazie segretaria, rivediamo un attimo le date, queste sono le sedi per avere informazioni, naturalmente queste sono le sedi della CGIL, Belluno, Padova, Rovigo, Treviso, Venezia, Verona e Vicenza, avere tutte le informazioni necessarie delle manifestazioni che verranno organizzate. Rivediamo la slide dei prossimi appuntamenti, velocissime, eccolo qua, 11 aprile 2024 sciopero generale di 4 ore di tutti i settori privati, 20 aprile manifestazione invece nazionale a Roma, 25 maggio manifestazione nazionale a Napoli. Io la ringrazio, le auguro buon lavoro naturalmente. Grazie, invito a tutti a partecipare, grazie. Grazie a lei, arrivederci. Telespettatori restate con noi, la nostra trasmissione continua dopo la pubblicità, a tra poco.